La bella lava al fosso A me non mi convince mica né Michele Avremmo fatto bene a portarlo dentro Ma con tutta la brutta gente che c'è in giro Sì ma l'hai vista la calotta cranica Ma che madibola che c'ha E i denti Michele guarda i denti Ti dico io una cosa No non dirla G E lì le un terun Dottore lì è Brambilla Venga si accomodi pure Si serva prenda pure una cadrega La cadrega Cadrega Buona questa cadrega Ciao Ciao Grazie a tutti.